dentro è una guerra di bolle, iniziata invisibile, lenta e iniziata dal fondo, con modo che ribolle. Nell'oculo scuro, bordeaux, scaldata sull'acqua del sangue, il molle si muove come pentola agitata. Si raggiunge il punto di ebollizione che vince le forze di attrazione. Sacche di gas in evaporazione passa per mantice e laringe. Il cuore copia la saturazione del mare, dei laghi, si finge magma vulcanico in eruzione, che di rosso tutto il cielo tinge. Il vapore d'amore si condensa sull'occhio, tutta l'aria incensa. Si muove per una distesa immensa di nubi, oceani e colline ondeggianti, ma la sua attività diventa intensa tra fronde degli alberi risonanti. Il vento invisibile e grande mensa del colline per fiori amanti. Sava prende le rosse lacrime e le porta verso occhiate infine. E funzionano come corde o cime che legano l'intimo gozzo al porto. Nell'amante tornano come le prime liquide che si gettano col fiato corto nel profondo fuggendo da concime per il nuovo cuore. È il lume morto di fuoco d'artificio che nel mare cade per mai più alto brillare. Così l'altro cuore può continuare a vivere, si è riscaldato quel lago sopito, lo stagno dove il cracchiare della maldicenza solo era pago. Lento si rimette a gorgogliare, a fare un dolce male, con un altro, e riprende il moto, il circolo dell'amore, ma c'è il pericolo. Ciò sarebbe accaduto se il corpuscolo di luce non fosse rimbalzato sul velo di uno specchio, se qualche diavolo non avesse posto una camera sul retro del cellulare. Da qui si creò il bozzolo che impedì al vento un solo metro di corsa, per cercare lo sguardo, a cui far colpire il proprio dato. Con noia e apatia di Gattopardo, scorro con il dito lo schermo piatto di internet, metto un esile e codardo like, qui dentro tiro un vento artefatto che trasporta un simulacro bugiardo verso milioni di genti in un raggio. E sento che delle foto ogni ciocca diventa manente a cui mente a bocca. Guardo lo specchio che calmo tocca ogni angolo di pelle del volto, quelle lacrime che il vento incontra, ora sono rami enormi di cui mi torto l'albero di rose, le spine in bocca mi ritrovo, e un duro nodo contorto nell'orecchio, piango con il mio, quando la sera mi appoggio a cuscino.